La lista è la lista! Dove sei? La lista è la lista! Qua o il pannello? Qua, non lo so! Non c'è tempo per entrare, però se sono ci rimando a riparare le strade! Entrano qua! Questa è il pericolo di politica, non sono i pericoli di politica! Ma entrano qua! Alla torta, ma vai a togare qua! Ci lavora, mia soglia! L'ho visto quando la compagnia lavorare! Questa è la mia soglia! Però ti sto dicendo! Oh, c'era una mia soglia! Oh, c'è un sacco alto! Che lì? Cazzo! Ma proprio te lo ricordi! E il mio ragazzo è mezzo! Ma sbragamo il cancello! Sbragamo il cancello! Cazzo! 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 Devo andare a lavorare! Cazzo! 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 Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!